Nel 2017 il Kazakhstan organizza un'esposizione sul tema dell'energia del futuro. A questa esposizione internazionale partecipano 115 nazioni, tra cui l'Italia, con un proprio padiglione progettato dallo studio BDRR di Roma. Noi, in particolare io, ho curato i contenuti audiovisivi di questo padiglione. Aperto, libero, non abbiamo consapevolmente voluto mettere percorsi obbligati di visita. L'intero padiglione è concepito come un unico percorso visuale nel quale lo spettatore può entrare e uscire dai singoli contributi con la modalità che preferisce. L'accesso al padiglione avviene attraverso questo ingresso. Entrati nel padiglione c'è subito una prima rampa in salita. Lungo questa rampa in salita abbiamo queste due superfici lungo le quali avviene la prima proiezione. Gli studenti dello IED abbiamo immaginato questo primo visual che aveva un carattere introduttivo sul tema dell'energia e già giocava con i due elementi portanti di tutta la narrazione, cioè storia e ingegno. In questo caso storia e ingegno sono personificati. I due personaggi svolgono un dialogo dove uno fa le domande e l'altro risponde, solo che a differenza di quanto avviene solitamente è l'anziano che fa le domande, il bambino a dare le risposte. Questo perché nella nostra idea il bambino rappresenta il futuro. Arrivati sul pianerottolo, quindi in questa zona qua, lungo questa superficie curva abbiamo la seconda proiezione, quella di Assolombarda. Prendere pannelli fotovoltaici e farli diventare il fiume Arno che passa per Firenze, questo crea una decontestualizzazione che è un gioco, ma altro non vuol dire che, se non che l'energia in Italia è dappertutto. Abbiamo mandato in giro una troupe che per un mese ha girato tutta Italia e è andata a riprendere luoghi di tecnologia, luoghi di natura, luoghi di cultura. E la produzione, la post-produzione, il montaggio di questo materiale è partito già mentre la troupe era in viaggio. Mentre filmavamo i video a 360 gradi per il visual di Piazza Piacinotti, nel frattempo venivano registrate 90 interviste che avrebbero popolato un'installazione con altrettante cornici multimediali, ognuno dei quali ritraente un italiano a cui venivano fatte delle domande e la risposta il pubblico kazako la poteva sentire in italiano, sottotitolata in russo e in inglese. Quindi uno attraversando questo spazio viene inondato da questo brusio di fondo, però ci sembrava importante anche dare questa dimensione sonora dell'italianità. Ci hanno presentato il progetto dell'Expo di Astana e noi abbiamo accettato subito perché era fondamentalmente una novità rispetto a tutte le attività che avevamo svolto fino a quel momento. Il problema principale che ci si è posto è stato quello di creare una continuità tra una stanza e l'altra, per cui abbiamo lavorato sia dal punto di vista del tempo, quindi dando alle varie stanze uno stesso BPM e una stessa linea armonica, in modo che tutto comunque suonasse senza dissonanze. Dovevamo condensare in 12 minuti l'intera storia dell'energia in Italia e dovevamo farlo con le immagini di repertorio. Un uso del repertorio non certamente da documentario storico classico, ma spesso evocativo. Avevamo il repertorio dell'ENI, quello dell'Enel, quello dell'Enea, avevamo l'Istituto Luce e avevamo anche la RAI. 5 repertori sterminati, uno più bello dell'altro.
Tutta questa storia viene raccontata lungo questa superficie con una tecnica particolare, perché è un videomapping realizzato su di una illustrazione grafica appositamente costruita. Doveva essere sia un'illustrazione ma anche una griglia di proiezione, nel senso in cui tutte le intersezioni, tutte le aree ottenute dall'illustrazione dovevano diventare appunto delle aree di proiezione di contributi video. C'erano queste grandi spirali che uscivano dai suoi baffi, diciamo, per cercare di mettere insieme questi due aspetti, uno il ritratto, che era una cosa che non avevo mai fatto, e una parte più astratta che rappresentasse la genialità di queste grandi figure della storia dell'energia italiana. Mi sono trovato a lavorare bene, soprattutto per tanto l'aspetto umano, nel senso loro hanno gestito molto bene la cosa e non hanno mai fatto trasparire lo stress che sicuramente c'era in un lavoro così grosso. Una delle opere che più sono piaciute sono praticamente 12 lastre dove 24 avatar si alternano parlando di energia del futuro. Nel concept generale questa doveva essere un po' la piazza dell'ingegno italiano, e come ogni piazza che si rispetti è un luogo dove le persone si incontrano, parlano, scambiano idee. È stata fatta una selezione con un comitato scientifico di chi aveva diritto di stare qua come eccellenza dell'Italia a parlare di futuro dell'energia. Non abbiamo preso attori, abbiamo chiesto e ottenuto che fossero gli stessi ricercatori a raccontare la loro idea. Lo spettatore si avvicina al prisma, come si avvicina al prisma, il personaggio proiettato all'interno del prisma si anima e racconta la sua storia. Abbiamo pensato di sospendere sopra ai prismi con gli avatar dei ricercatori una grossa scultura cinetica, un grosso telo sospeso, proiettato e agitato da dei ventilatori opportunamente collocati, che assume quindi la valenza ora di nuvola, ora di massa di energia, ora di fulmini, ora di mare. Tutte queste possibili interpretazioni di questo oggetto, l'elemento che comunque li accomuna tutti è proprio questo senso di essere in uno spazio pervaso di energie. Questa superficie abbiamo pensato appunto a un visual speciale, siamo riusciti a coinvolgere la nazionale italiana di nuoto sincronizzato, con loro abbiamo dato vita a un visual di estrema valenza poetica. Si tratta di riprese subacquee fatte alla nazionale che esegue questi esercizi a testa in giù e in apnea. Questa ripresa poi viene ribaltata in post-produzione, creando quindi questo effetto di questi corpi molto belli, molto sinuosi, molto eleganti, che si librano e fluttuano al di sopra del pelo dell'acqua. Pensiamo a riprendere una nazionale italiana di nuoto sincronizzato dentro una piscina olimpionica a 8K sott'acqua, mettila in scena, riprendila e poi appunto proiettala tutta qui. Queste ragazze che cosa fanno? Stanno in piedi, cioè se tu vedi il video, essendo completamente capovolto, loro sembra che stanno semplicemente in piedi con i piedi che toccano il pelo dell'acqua. Per dare l'impressione che stai fermo, tutto il tuo corpo è in movimento.